Esordio vittorioso nella nuova edizione del campionato di Serie B2 di volley femminile per l'Alba Verde Caltanissetta, che si è imposta 3-0 al Pala Cannizzaro sulla Region Reggio Calabria. Parziale dei set 25-12, 25-12 e 25-15. Un'affermazione netta per Noemi Spena e compagne dinanzi al pubblico amico. Le nissene, guidate da Francesca Scollo, si sono rese protagoniste di una gara esemplare sin dal primo set, conquistando i primi 3 punti della stagione. In evidenza Valeria Lamattina, Nicoletta De Luca e Gabriella Milazzo. Martedì l'Alba Verde tornerà in palestra per preparare la non facile trasferta contro l'Alus Mascalucia a Ragalna. I commenti a fine partita di Jennifer D'Antoni, dell'allenatrice nissena Scollo e del tecnico calabro Pellegrino sulla pagina Facebook dell'Alba Verde. Il risultato mio è il risultato della squadra, perché abbiamo lavorato bene in questo mese. È un buon inizio di campionato, ci fa sperare bene per il futuro. È stata una partita giocata, non è stata verso unico. Nel terzo set ci siamo lasciati un po' andare, però può succedere, dopo 2 set combattuti il terzo set ci sta. Però l'importante è rialzarsi. Io vorrei per prima cosa ringraziare il pubblico, perché devo dire che erano veramente numerose le persone, quindi grazie a tutti per averci sostenuto. Non era facile, nel senso che sempre la prima partita non è facile. Ora diciamo che abbiamo ancora più consapevolezza di quello che siamo, di quello che valiamo, perché quando giochiamo come noi sappiamo abbiamo visto il risultato. Sapevo che venire qua a Caltanissetta era difficile questa partita, conoscevo la squadra, conosco le ragazze, conosco Francesca Scollo, l'allenatrice, quindi sapevo le difficoltà. Però naturalmente affrontare una squadra di prima fascia con un organico molto ridotto, abbiamo avuto diciamo i nostri problemi, quindi però molto merito al Caltanissetta, niente da dire, in bocca al lupo a loro. I risultati: Crotone e Ricina 3-0, Fidelis Torretta Ardens Comiso 3-0, Valley Zafferana 2-3, Stefanese Planet 3-1, Gioiosa Ionica Alus 3-1, Alba Verde Caltanissetta Region Reggio Calabria 3-0, Cuscatania Saracena 3-1. La classifica: Alba Verde Caltanissetta, Fidelis Torretta, Crotone, Cuscatania, Stefanese e Gioiosa Ionica 3 punti, Zafferana 2, Valley 1, Alus, Planet, Saracena, Ericina, Ardens Comiso, Region Reggio Calabria 0.